Quasi 50 euro pro capite all'anno, per la precisione 47,51, è l'importo medio che ogni piacentino maggiorenne ha versato ogni 12 mesi nell'ultimo triennio alle casse del Comune di Piacenza per sanzioni amministrative, ammende e oblazioni, per un totale annuo medio di poco più di 4 milioni di euro incamerati da Palazzo Mercanti. I dati provengono da un'indagine elaborata da impresa lavoro che ha poi effettuato un'analisi incrociata dei dati Siope e Istat sulle multe riscosse nel periodo 2014-2016 in un campione rappresentativo dei principali comuni italiani, dai quali emerge la quindicesima posizione in classifica di Piacenza sui 40 comuni analizzati. Numeri, per fortuna, dei piacentini ben lontani dalla top 10 della graduatoria, dalla quale risulta che Milano è la città che in rapporto ai cittadini maggiorenni incassa di più ben 139 euro a testa, distanti anche dall'esborso dei cugini di Parma che per ogni annualità hanno lasciato sulla strada praticamente il doppio del nostro obolo, 95 euro, purtroppo lontani comunque dai 9,50 euro annui pro capite di Latina.